bomba, bomba, incalzatrice della storia, freno del tempo, tu, bomba, giocattolo dell'universo, massima rapinatrice di cieli, non posso odiarti. Forse che odio il fulmine scaltro, la mascella di un asino, la mazza nodosa di un milione avanti Cristo, la clava, il flagello, l'ascia, catapulta da Vinci, Tomocco C, Sacciarino Kid, pugnale Rettibon, ah, e la triste disperata pistola di Verlaine, Pushkin, Dillinger, Bogart. E non ha San Michele una spada infuocata, San Giorgio una lancia, Davide una fionda, bomba, sei crudele come l'uomo ti fa, e non sei più crudele del cancro. Ogni uomo ti odia, preferirebbe morire in un incidente d'auto, per un fulmine annegato, cadendo dal tetto sulla sedia elettrica, di infarto, di vecchiaia, di vecchiaia! Oh bomba! Preferirebbe morire di qualsiasi cosa piuttosto che per te, il dito della morte indipendente. Non sta all'uomo che tu, boom o no, la morte ha distribuito da un pezzo il suo azzurro inflessibile. Io ti canto, bomba, prodigalità della morte, giubileo della morte, gemma dell'azzurro supremo della morte. Chi vola si schianterà al suolo, la sua morte sarà diversa da quello dello scalatore che cadrà. Morire per un cobra non è morire per del maiale guasto. Si può morire in una palude, in mare e nella notte per l'uomo nero. Ci sono morti come le streghe d'arco, agghiaccianti morti alla Boris Karloff, morti insensibili come un aborto, morti senza tristezza come vecchio dolore Bowery, morti nell'abbandono come la pena capitale, morti solenni come senatori e morti impensabili come Harpo Marx, le ragazze sulla copertina di Vogue, la mia, proprio non so quanto sia terribile la morte per bomba, posso solo immaginarlo. Eppure nessuna morte di cui io sappia un'anteprima così buffa. Panoramo una città, la città di New York che straripa, ha occhi desolati, rifugio nel subway, centinaia e centinaia, un precipitare di umanità, tacchi alti piegati, cappelli spinti indietro, giovani che dimenticano i pettini, signore che non sanno cosa fare delle borse della spesa, impassibili distributori automatici di gomma, ma terza rotaia pericolosa lo stesso. Ritz Brothers del Bronx, sorpresi sul treno A. La sorridente reclame del Cilni sorriderà sempre. Morte folletto, bomba satiro, bomba morte, tartarughe che esplodono sopra Istanbul, la zampa del giaguaro che balza per affondare presto nella neve artica, pinguini piombati contro la sfinge, la cima dell'Empire State sfrecciata in un campo di broccoli in Sicilia, Eiffel a forma di Cina, Magnolia Gardens, Santa Sofia che si spella sopra il Sudan. Oh morte atletica, bomba sportiva, i templi dell'antichità, finite le loro grandiose rovine, elettroni, protoni, neutroni che raccolgono capelli esperidi, che percorrono il dolente golfo dell'Arcadia, che raggiungono timonieri di marmo, che entrano nell'anfiteatro finale con un senso di ipnodia di tutte le ilio, annunciando torce di cipressi, correndo con pennacchi e stendardi, e tuttavia conoscendo Omero con passo aggraziato.
squadra del presente in visita, la squadra del passato in casa. Lira e tuba insieme congiunte, Odivrustel, Sodoliva, Uva, Galassia di Gala, Usciere togato in alta uniforme. Oh, felici posti a sedere, applausi e grida e fischi eteri, la presenza bilione del più grande pubblico, il pandemonio di Zeus, Hermes che corre con Owens, la palla lanciata da Buddha, Cristo che picchia la palla, Lutero che corre alla terza base, morte planetaria, Osanna bomba, fa sbocciare la rosa finale, oh bomba di primavera, vieni con la tua veste di verde dinamite, libera dalla minaccia l'occhio inviolato della natura, davanti a te il passato raggrinzito, dietro di te il futuro che ci saluta, oh bomba, rimbalza nell'erbosa aria da tromba, come la volpe nell'ultima tana, tuo campo l'universo, tua siepe la terra. Salta bomba, rimbalza bomba, scherza zigzag, lo stele uno sciame d'api nella tua borsa tintinnante, angeli attaccati ai tuoi piedi giubileo, ruote di pioggia luce sul tuo scanno, sei attesa e guarda, sei attesa e i cieli sono con te, Osanna incalescente, gloriosa liaison, bomba, strage, antifonia, fusione, spacco, boom! Bomba, fa all'infinito un'improvvisa fornace, distendi il tuo spazzare che abbracci moltitudine, avviati, orribile agenda, stelle del carro, pianeti carnaio, elementi di carcassa, fa cadere l'universo, salta ciucciante col dito in bocca sul suo da tanto morto neanche. Dal tuo minuscolo penoso occhio spastico espelli diluvi di celestiali vampiri, dal tuo grembo invocante vomita turbini di grandi vermi, squarcia il tuo ventre, oh bomba, dal tuo ventre fa sciamare saluti di avvoltoio, incalza coi tuoi moncherini stellati di iena lungo il margine del paradiso, oh bomba, oh finale Pied Piper, sole e lucciola valseggiano dietro la tua sorpresa, Dio ha abbandonato Zimbello sotto la sua rado falso narrata apocalisse, lui non può sentire le un bel giorno profanazione del tuo flauto, lui è rovesciato sordo nell'orecchio pustoloso del silenziatore, il suo regno un'eternità di cera vergine, trombe tappate non lo annunciano, angeli sigillati non lo cantano, un Dio senza tuoni, un Dio morto, oh bomba, il tuo boom, la sua tomba. Che io mi chini su un tavolo di scienza, astrologo che guazza in prosa di draghi, quasi esperto di guerre, bombe, soprattutto bombe, che io sia incapace di odiare ciò che è necessario amare, che io non possa esistere in un mondo che consente un bimbo abbandonato in un parco, un uomo morto sulla sedia elettrica, che io sia incapace di ridere di tutte le cose che so e di tutte quelle che non so per nascondere il mio dolore, che dica di essere un poeta e perciò amo ogni uomo sapendo che le mie parole sono la riconosciuta profezia di ogni uomo e le mie non parole un non minore riconoscimento, che io sia multiforme, uomo che insegue le grandi bugie dell'oro, o poeta che vaga tra ceneri luminose, o come mi immagino un sonno con denti di squalo, un mangia uomini di sogni, allora non ho bisogno di essere davvero esperto di bombe, per fortuna, perché se le bombe mi sembrassero larve, non dubiterei che diventerebbero farfalle. C'è un inferno per le bombe
sono laggiù, le vedo laggiù, sta lì e cantano canti, soprattutto canti tedeschi e due lunghissimi canti americani, e vorrebbero che ci fossero altri canti, specialmente canti russi e cinesi e qualche altro lunghissimo canto americano. Povera piccola bomba, che non sarai mai un canto eschimese. Io ti amo. Voglio mettere una caramella nella tua bocca forcuta, una parrucca di Goldilocks sulla tua zucca pelata e farti saltellare con me come Hansel e Gretel sullo schermo di Hollywood. Oh bomba, in cui tutte le cose belle, morali e fisiche rientrano ansiose. Oh fiocco di fata colto dal più grande albero dell'universo. Oh lembo di paradiso che dà un sole alla montagna e al formicaio. Sto in piedi davanti alla tua fantastica porta gigliale, ti porto rose Midgardian, muschio d'Arcadia, rinomati cosmetici delle ragazze del paradiso, dammi il benvenuto. Non temere la tua porta aperta, nel grigio ricordo del tuo freddo fantasma, nei ruffiani del tuo tempo incerto, il loro crudele sciogliersi terreno. Oppenheimer è seduto nella buia tasca di luce, fermi e disseccato nel Mozambico della morte. Einstein la sua bocca mito, una ghirlanda di patelle sulla peste di calamari lunari. Fammi entrare, bomba, sorgi da quell'angolo da topo gravido. Non temere le nazioni del mondo con le scope alzate. Oh bomba, io ti amo. Voglio baciare il tuo clank, mangiare il tuo boom. Sei un peana, un acme di urli, un cappello lirico del signor Tuono. Oh, oh, fai risuonare le tue ginocchia di metallo. Boom, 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 tu cieli e boom, tu soli. Boom, boom, tu lune, tu stelle, boom, notti, tu boom, tu giorni, tu boom, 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 tu venti, tu nembi, tu boom, fate bang voi laghi, voi oceani, bing, barracuda, boom, e coguari, boom, banchi, bang, orangu, tang, bing, bang, bong, boom, api, orso, scimmio, tu bang, tu bong, tu bing, la zanna, la pinna, la spanna, c'è, c'è! In mezzo a noi cadrà una bomba, fiori balzeranno di gioia con le radici doloranti, campi si inginocchieranno orgogliosi sotto gli alleluia del vento, bombe garofano sbocceranno, bombe alce rizzeranno le orecchie, ah, molte bombe quel giorno intimideranno gli uccelli in aspetto gentile. Eppure non basta dire che una bomba cadrà, ossia pure sostenere che il fuoco celeste uscirà. Sappiate che la terra madonnerà in grembo la bomba, che nel cuore degli uomini a venire altre bombe nasceranno, bombe da magistratura avvolte in ermellino, tutto bello. E si pianteranno sedute sui ringhiosi imperi della terra, feroci, con baffi d'oro.